Ecco vorrei, posso dire, una follia? Amo le follie! Ho sperato molte volte in qualcosa per me Come un fulmine sei comparso tu È la stessa cosa che penso io perché Non avevo mai trovato un posto finché All'improvviso una speranza con qualcosa di più Ma se noi stiamo insieme E' facile adesso che io so E' occasione E' occasione E' occasione Conte, conte, conte E' occasione Non trovi strano Sentirsi davvero Simili Stavo per dirlo io Ed è la carcesi Che sono uguale a te Flick, flick di nuovo Abbiamo fatto un tuetto E sembra proprio perfetto Ormai Lo sai più di me Di addio Di addio Alla malinconia Tutto cambia ora E io so Che occasione Oh Che occasione Oh Che non ti lascerò Ma è più Perché Lo so Che tu Sei detta ciò Posso dire una follia Vuoi sposarmi? Posso dire una follia Ancora più folle? Sì! Allora Un applauso ai nostri Amanti e amorosi Allora Anche con voi Ci siamo conosciuti Ben prima Del Del Civita Cosplay Diciamo Nella fase ancora Di organizzazione Di work in progress Abbiamo evitato Una catastrofe Perché Dovete sapere Che questa mattina Lei non stava benissimo Però Siamo riusciti Nonostante tutto A farla venire Qui al Civita Cosplay 2.0 Alla bussola In questa giornata Stranissima ma bellissima Allora Voi siete Innanzitutto Perché non vi abbiamo presentato Lucrezia Claudio Allora Lucrezia e Claudio Vi ringraziamo Per esservi esibiti Ci sarà una sorpresa Ma non ve la diciamo Perché se no Che sorpresa Io vorrei proporre Ancora un applauso Ai nostri due Hans e Hanna Di Frozen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti